Ciao a tutti ragazzi e bentornati sul canale. Oggi un video che potremmo definire un pista vlog 1.1 perché come mi aspettavo nei commenti del primo pista vlog molti di voi si sono lamentati del fatto che non vi ho fatto sentire il piccolo mostriciattolo verde che è Frequency in pista. Questo è stato voluto, ci tenevo a precisarlo in questo video così che tutti lo sappiate, proprio perché doveva uscire quest'altro video. Infatti, lo scopo di questo video qui è principalmente il farvi vedere le traiettorie di Vallelunga e come affrontare le varie curve, spiegandovele nella maniera che sono riuscito, perché poi in pista non è facilissimo guidare e parlare. In più, farvi vedere l'asfalto appena rifatto di Vallelunga, e nella seconda parte di video farvi vedere, perché alcune persone me l'hanno chiesto, il giro più veloce che sono riuscito a fare durante quella giornata. Partire dal presupposto però che non sono un pilota professionista e che ci sono piloti che girano molto più veloce di me, quindi non prendete magari per oro colato tutto quello che dico nel video. Quindi io direi che a questo punto ci siamo detti tutto, non perdiamoci in altre chiacchiere inutili, ci vediamo direttamente in pista. Va bene, Cimini ingresso, diamolo, tutto quanto, l'altro modo, vai, la moto comincia a saltellare, noi entriamo, Campagnano dentro, di quarta, full gas in uscita, cordone esterno, quinta, quarta, terza, seconda, freno motore che entra e ci aiuta, un pochino larghi per poi riaprire subito, eccola, trincea, si entra, si taglia sul cordolo, si scala la marcia, per riaprire subito, cordone esterno, sassi al centro della pista, portarci i vostri commissari, tornantino, dritti verso il semaforo, si sacrifica la prima per entrare bene in seconda e si esce, cordone esterno, si tira, terza, si lascia scorrere con un po' di freno, si lascia il freno e si dà tutto gas, tutto quanto, si butta verso il box, su una marcia, quinta giù, la moto pesantissima di nuovo, anteriore che saltella, attiene perfettamente, entriamo in curva, godiamo tutto quanto, quarta, seconda, mi sono perso la terza ma vabbè, trincea, entriamo, piccolo sul cordolo, terza, freniamo, non vedo un cazzo per il casco che mi si è messo davanti agli occhi, seconda, ingresso, cordolo no,
comunque. Mi stavo proprio concentrando per superarlo. Seconda. Ragazzi, anche per oggi il video finisce qui. Spero che vi sia piaciuto e adesso siate soddisfatti. Noi, come al solito, ci vediamo a un prossimo video. Ciao! Yeah.